Il saluto, croce santa, che portaste il vento. Gioia lode non ci canta, ogni lingua e ogni cuore. Tu nascessi fra braccia amorose, tu una vergine madre o Gesù. Tu morissi fra braccia pietose, d'una croce che data ti fu. Ti saluto, croce santa, che portaste il redentore. Gioia lode non ci canta, ogni lingua e ogni cuore. O agnello divino immolato, tu una croce e la croce c'è la. Gioia lode non ci canta, ogni lingua e ogni cuore. Gioia lode non ci canta, ogni lingua e ogni cuore. Ti saluto, croce santa, che portaste il redentore. Gioia lode non ci canta, ogni lingua e ogni cuore. E giudizio nel torno premento, tu nel nubile cielo verrai. Piangeranno le genti vedendo, quattro feo di gloria sata. Ti saluto, Procescanta, che portasti il Redendore. Doro a l'oreo non mi canta ogni lingua e ogni cuore. Tu, tu morissi fra braccia e toce, d'una croce che è data di tu. Ti saluto, Procescanta, che portasti il Redendore. Doro a l'oreo non mi canta ogni lingua e ogni cuore. O Agnello Divino e Morador, tu l'asta della croce e pietà. Tu che togli dal mondo il peccato, salva l'uomo che lo aggiorna. Doro a l'oreo non mi canta ogni lingua e ogni cuore. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria. Prega di grazie, al Signore è con te. Ave Maria. Prega di grazie, al Signore è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della vostra morte. Ave Maria. Santa Maria, piena di grazie, al Signore è il frutto del seno tuo Gesù. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è il frutto del seno tuo Gesù. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è il frutto del seno tuo Gesù. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazie, al Signore è il frutto del seno tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Dio, prega per noi peccatori. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.